La transizione verso l'elettrico e la concorrenza cinese stanno mettendo a dura prova il colosso tedesco Volkswagen, che secondo quanto riportato dalla rivista Manager Magazine potrebbe tagliare fino a 100.000 posti di lavoro, il doppio di quanto precedentemente annunciato, e interrompere la produzione in 4 stabilimenti in Germania. Se confermato, si tratterebbe di quasi un sesto dei 625.000 posti di lavoro del gruppo in tutto il mondo. Il piano di tagli, che segue la vendita della divisione motori marini Everlens, che genererà un ricavo da 7,8 miliardi, sarà negoziato con i sindacati e alla fine potrebbe essere ridimensionato, come accaduto in passato. È invece già al centro di una trattativa con i sindacati la decisione del colosso coreano Hyundai di introdurre delle fabbriche a partire dal 2028, la prima sarà quella americana di Savannah in Georgia, robot umanoidi gestiti da intelligenza artificiale. Oltre 30.000 operai del gruppo hanno annunciato lo sciopero e chiedono bonus straordinari e garanzie per evitare che l'automazione si traduca in licenziamenti. L'azienda precisa che svolgeranno solo mansioni ripetitive e pericolose. I sindacati chiedono di arrivare a un accordo, altrimenti, dicono, nessun robot metterà mai piede in fabbrica.
sia Bocchiani che come Meda Chia, che gli hanno chiesto scusa. Un gesto che ha consentito ora a Chiani di poter accedere ad un percorso di giustizia riparativa a cui parteciperà anche Davide, con l'obiettivo di porre rimedio per quanto possibile alle conseguenze dell'evento. Nello stesso comune saluto le responsabilità del processo penale ma che favorrà il beneficio della prima che Chiani deve aspettare. Invece per Ameda Dia, il diciottenne che per l'accusa avrebbe fatto da palo, condannato per omissione di soccorso, un comportamento il loro giudice avrebbe definito vedere il video che aveva ripreso la ferocia dei manifestanti. Del sito in cui sapere della gravità del loro gesto, saputo invece perdonare e ora potranno comprendere. Cosa di questo sito di studiare la CGIL che a Milano si è fermato a un posto di blocco di inseguimento è morto l'agente Francesco Imprezzabile. Non si era fermato all'alto e l'agente motociclista è morto 2 anni il nostro mare da preservare tra le minacce anche reti a strascico abbandonate sui fondali alle 3 però sono Thank you for watching.